Buongiorno a tutti cari amici e tifosi rossoneri, bentornati sul canale Milanisti. In questo momento della stagione, quindi nel momento della sessione estiva del calciomercato, ovviamente siamo tutti ansiosi di capire come sarà la nostra squadra futura, visto che tra l'altro c'è una vera e propria rifondazione e quindi andiamo a cercare di capire quello che potrà succedere considerando quelle che sono le voci insistenti di mercato e quelle che sono le indiscrezioni che filtrano da casa Milan. Prima di tutto però, se volete sostenere questo canale, fate 4 cose fondamentali, semplici, veloci e gratuite: iscrizione, accensione della campanella, like e commento anche tattico, perché sono tutte cose che aiutano l'algoritmo a far conoscere questo canale. Grazie a tutti. Allora, senza perderci in ulteriori chiacchiere, andiamo direttamente sulla lavagna tattica. Questi sono gli acquisti che diciamo teoricamente dovrebbero essere fatti dal Milan. Ho spiegato in un precedente video che tutto dipende dal budget che viene fuori dalla cessione dei giocatori in esubero e che non fanno parte del progetto di Allegri, per cui può darsi che questa versione della squadra sia ridimensionata dalla mancata vendita di alcuni giocatori, perché ovviamente se alcuni giocatori non li vendiamo e li diamo semplicemente in prestito, ovviamente non entrano quei soldi che a noi servono invece per andare poi a fare gli acquisti sul mercato. Però se tutto dovesse andare come noi speriamo e dovessimo incassare una bella cifra, tra quella che abbiamo incassato dalla vendita di Reinders e dal riscatto di Kalulu a quella che incasseremo con la vendita di Teo Hernandez e di tutti gli altri, è probabile che si facciano questi colpi di mercato, quindi un difensore centrale, 2 terzini, 3 centrocampisti tutti nuovi e una punta che è stata identificata in Retegui perché ha il rapporto qualità-prezzo più favorevole, se escludiamo il discorso di Vlahovic, che potrebbe essere ceduto alla Juventus a una cifra addirittura inferiore, ma ha il problema dell'ingaggio altissimo. Retegui, che da molti di voi mi è stato sottolineato, è stato messo tra quei giocatori che assolutamente non vorrebbero vedere a Milan. Io mi chiedo come sia possibile che un tifoso del Milan non voglia vedere Retegui nella propria squadra, un giocatore che ha delle doti veramente incredibili, che sa fare tutto quello che deve fare una punta centrale, e io ho giocato come punta centrale, ve lo posso dire per esperienza diretta, che è stato quest'anno il capocannoniere del campionato italiano con 25 reti, e quindi non so cosa si possa chiedere di più. Retegui che potremmo portare a casa con una cifra che va dai 40 ai 45 milioni, poi più o meno bonus da considerare, ma comunque con una cifra che secondo me è una cifra anche abbastanza relativamente bassa per un attaccante così forte. Comunque, dicevo, questi sono gli acquisti che penso che possano andare in porto. Chiaramente è già andata in porto la coppia di registi, di quei giocatori che si alterneranno in cabina di regia, ma che ovviamente, come ho detto, soprattutto nel caso di Modric, potranno fare anche tutti gli altri ruoli del centrocampo, quindi non mi meraviglierei di vedere Ricci in cabina di regia con Modric mezzala o viceversa, anche se Ricci forse non è molto adatto a giocare nel ruolo di mezzala, ma comunque con Allegri tutto è possibile. E poi Giashari come mezza punta di costruzione e di interdizione, e Guerra come box to box, quindi centrocampista di inserimento per andare alla conclusione o creare spazio per i compagni, e poi 2 terzini giovani e forti, 2 fratello di quel 2 che ha castigato i cugini dell'Inter nella finale di Champions League, e De Kuyper, terzino belga, anche lui del Bruges, come Giashari. 2 è un Marcantonio perché è un giocatore molto forte fisicamente e anche molto veloce. De Kuyper è un po' più basso, ma è ugualmente catalogabile nella categoria dei giocatori moderni, quindi quelli che uniscono la tecnica all'atletismo. Leoni, non c'è bisogno di presentarlo, un ragazzo giovanissimo ma che ha già dimostrato di poter giocare tra i grandi, perché ha fermato giocatori del calibro di Lukaku. Ho detto tutto sui giocatori, ora entriamo sul campo e vediamo
come potrebbero giocare. Ovviamente Doué e De Kuyper hanno all'incirca le stesse caratteristiche, quindi possono tranquillamente andare sul fondo e fare assist e cross, ma possono anche rimanere ancorati, perché ovviamente non si sganceranno entrambi contemporaneamente, ma quando salirà uno l'altro si fermerà sulla linea dei due difensori centrali per formare perlomeno una linea a tre, quindi sono bravi anche nell'uno contro uno se dovessero scappare all'indietro. Come abbiamo detto, Modric e Ricci in cabina di regia si alterneranno per scendere, abbassarsi quando i due centrali si allargheranno, ricevere il pallone e costruire dal basso, orchestrando il gioco con triangolazioni, come possiamo vedere qui in questa simulazione, perché quando il gioco partirà dal basso centralmente ci saranno tre cose che il nostro play basso potrà fare: quella di costruire andando avanti, cercando le triangolazioni a destra e a sinistra con Giashari, Guerra, Doué e De Kuyper, quindi con le due mezzali e i due terzini. Potrà tornare indietro andando sui centrali difensivi per far ripartire l'azione e fare la mezzaluna passando da una parte all'altra del campo, oppure potrà innescare direttamente le ali, Pulisic e Leao, sulle fasce, o andare a pescare direttamente Retegui in posizione vantaggiosa, perché Retegui sa giocare molto bene sulla linea del fuorigioco e spesso può prendere la difesa avversaria in scoperta e quindi in un momento di difficoltà. Questo per quanto riguarda la costruzione dal basso, che cercherà o di orchestrare il gioco portando avanti il pallone con il possesso palla, o di verticalizzare direttamente, come ho detto, sulle due ali esterne o sul centravanti, sull'attaccante centrale. Quando invece la situazione si farà complessa, perché ovviamente ci saranno squadre che si chiuderanno a riccio, ci troveremo probabilmente in questa situazione, cioè nel momento in cui ci sarà la possibilità di sfruttare il pallone sulla fascia, perché costruiremo quasi sempre sulle fasce, Leao si accentrerà, permetterà all'esterno basso, quindi a De Kuyper in questo caso, di andare sul fondo. Giashari verrà incontro sfruttando lo spazio creato da Leao, Retegui verrà incontro da questa parte, Pulisic stringerà, Guerra si farà trovare per riempire lo spazio alle spalle di Pulisic, e Modric sarà quello più arretrato che cercherà poi eventualmente di ridistribuire il pallone con, come dicevo, i due difensori centrali che insieme al terzino della parte opposta formeranno una linea a 3 che si preoccuperà di non prendere le imbarcate. Stesso discorso dalla parte opposta, quando invece avremo la necessità di arretrare e di abbassare il baricentro perché saremo attaccati dalla squadra avversaria. Funzionerà così come ho già spiegato, cioè ci saranno probabilmente due linee da 4 con Pulisic che scenderà sulla linea dei centrocampisti, Giashari che scenderà al posto di Leao anche lui sulla linea dei centrocampisti, e Leao e Retegui probabilmente andranno a fare la prima pressione sui portatori di palla della squadra avversaria sulla costruzione dal basso, e quindi sui due centrali difensivi, cercando poi di spostare di far andare la squadra avversaria sull'esterno, dove con il raddoppio tra terzino e centrocampista esterno e la densità che verrà creata con linee molto strette e con lo spostamento di tutta la squadra dalla parte del pallone, si cercherà di chiudere tutti i varchi e tutte le linee di passaggio. Ovviamente sarà fondamentale nel gioco di Allegri la ricerca delle marcature preventive, e quindi ci sarà una grandissima attenzione alle marcature preventive per evitare di prendere le famose ripartenze, le famose imbucate che lo scorso anno sono state il nostro più grosso problema, e ci sarà molta attenzione a quello che è lo sviluppo dell'azione, e quindi al momento in cui ci sarà palla scoperta e quindi dovremo indietreggiare tutti all'indietro per andare a coprire la nostra area di rigore, o palla scoperta in cui la difesa salirà per cercare di andare a pressare e recuperare il pallone più velocemente possibile. Questo è quello che mi aspetto da questo mercato e dalla nuova squadra di Allegri. Ovviamente probabilmente non succederà tutto questo, spero che questa sia
la versione più vicina possibile a quella che poi sarà la formazione reale, perché ho molta fiducia che costruendo in questo modo la squadra magari sarà una squadra che non darà particolarmente nell'occhio, nel senso con questi nomi il pubblico e soprattutto i tifosi del Milan non si scalderanno tantissimo perché non ci saranno nomi eclatanti che possano far gonfiare il petto, ma sarà una squadra molto molto equilibrata, molto solida, molto pragmatica, e questo ci permetterà di arrivare a ottenere i risultati, e con i risultati arriverà anche l'entusiasmo del pubblico, di questo ne sono assolutamente sicuro. Per adesso è tutto, spero che questo video vi sia piaciuto. Rimanete sintonizzati perché vi darò aggiornamenti costanti sul calciomercato, ovviamente in funzione anche di quello che vi ho detto in questo video, e mi raccomando, fate iscrizione, accensione della campanella, like e commento per sostenere il canale. Grazie a tutti, ci vediamo nei prossimi video, sempre Forza Milan.